aspetta, adesso vediamo se magari meglio. Ok, adesso ci siamo. Signore e signori, non solo, buon pomeriggio. Come va questo 2 giugno, questa festa della musica? State passando con i vostri cari, con i vostri familiari? Spero di sì. E spero che state avendo una buona giornata in vacanza, che poi domani si ricomincia con il quotidiano. Poi magari, tra l'altro, vi presento la schermata per il Just Chat, che l'ho fatta durante ieri e l'altro ieri, se non sbaglio. Tra l'altro, Dio grazie, ho trovato della musica senza copyright che mi andasse bene. Ne ho 3 di tracce che ho anche esteso per 2 ore, così non devo stare a ripetere, non devo stare a rimetterlo ogni tot. Bello, stiamo tranquilli. Tra l'altro, un'estensione di cui mi pregio di averla fatta molto bene, anche non si sente fatto bene. Intanto mi tocco. Allora, vabbè, comunque vi volevo far vedere questo. Poi, prima di iniziare con Monster Hunter Rise, però, non soltanto questo, perché in effetti, alleluia, è successo qualcosa per Nintendo le 3. Alleluia, alleluia, sono le 3 iniziano, ogni tanto passo anche il volume qua dell'altro schermo. Le 3 iniziano ufficialmente il 12, il 15 l'ultimo giorno. E secondo voi, Nintendo, quando è che ha il suo Direct le 3? Il 15. Ma in effetti, allora, intanto andiamo sulla schermata qua della reaction. Togliamoci da... Eccoci qua che ho già messo appositamente il tweet di Nintendo per le 3, di Nintendo Italia a proposito. In realtà, storicamente, Nintendo fa l'evento delle 3 effettivamente il martedì dell'evento. O meglio, normalmente le 3 è un evento fisico. Tecnicamente le 3 ha giorni pre-evento in cui ci sono tutte le varie conferenze, eventi, e poi l'evento in sé, che è quello dove i giornalisti, addetti ai lavori in generale, possono provare i titoli, quindi scrivere anche, vabbè, già prima con la Judge Week possono fare tutto questo normalmente, però è lì nei giorni dopo tutti i vari eventi che c'è il vero e proprio E3 con i boot, con i vari titoli possibili da vedere o anche da giocare, con le grandi file. Ricordiamoci ancora quel 2016 per Zelda, che c'era la gente che correva, scappava, e c'era il tizio che si rivolgeva verso la camera di dove fanno le 3, facendo tipo Soler, quindi una posa molto strana. Quest'anno invece è diverso, perché ovviamente non abbiamo evento fisico per forza di cose. Abbiamo semmai 4 giorni in cui ci sono tutti gli eventi di conferenze, e non solo, perché abbiamo anche tipo abbiamo anche tutta una programmazione che deve ancora essere tagliata, e immagino che c'entrasse anche l'insistenza di Nintendo a non parlare per molto tempo, ma non solo lei. Con interviste con sviluppatori, interviste con publisher, tutta una programmazione con vari conduttori, tra cui anche Greg Miller di Kinda Funny, se non sbaglio. E quindi finalmente Nintendo ha annunciato quando lo farà, ovvero il 15 giugno, per l'appunto l'ultimo giorno disponibile, che poi vabbè tecnicamente stavo dicendo per l'appunto che Nintendo lo fa di martedì. Il martedì normalmente prima dell'evento fisico. Quest'anno, vabbè, è il martedì l'ultimo giorno dell'evento in sé. Però sì, tecnicamente, teoricamente questo è il giorno tipico di Nintendo. Era quello a cui volevo arrivare in effetti. Il 15 giugno Nintendo parteciperà alle 3 2021 in forma virtuale. E beh, normale. Alle 18 ci sarà un Nintendo Direct di circa 40 minuti, dedicato esclusivamente ai prossimi giochi per Nintendo Switch, con un'enfasi particolare su quelli in arrivo nel 2021. Ora, 2 cose. La prima, all'inizio, quando ho letto dedicato esclusivamente ai prossimi giochi per Nintendo Switch, ho pensato, ullala, perché specificarlo in effetti, se normalmente voi comunque avete titoli per Switch in questi Direct, e non ci sono mai nei Direct titoli dedicati su mobile, a parte proprio per l'appunto quando lo specificate. A meno che... Però in realtà sono andato a controllare, e in effetti la stessa cosa è successa anche nel 2019. Per la presentazione delle 3 2019, Nintendo ha specificato che il Direct per le 3 2019 sarebbe stato dedicato esclusivamente ai titoli a software per Switch. E in effetti ha senso. Cioè, o meglio, quindi non è che in effetti Nintendo stia già confermando di suo che vedremo hardware, vabbè, non alle 3 comunque nel prossimo futuro, però in effetti può essere considerata come risposta ai vari rumor che stanno circolando, perché anche nel 2019 c'erano dei rumor riguardanti non specificatamente, o meglio, anche però non specificatamente Switch Pro, ma Switch Pro, che poi in effetti si è rivelato essere la versione con miglior risparmio di batteria di Switch, e Switch Lite, la versione solamente portatile.
Già all'epoca c'erano tutti i vari rumor del genere, quindi in effetti Nintendo ha risposto a quei rumor di Bloom, del Wall Street Journal, se non sbaglio, anche di Eurogamer, con il comunicato in cui specificava che alle 3 no, soltanto giochi. Poi in effetti l'hardware è stato annunciato poco dopo, è stato annunciato a luglio, Switch Lite se non sbaglio proprio la settimana successiva, la versione con la batteria migliore e più moderna della versione ibrida di Switch, quella normale. Quindi in effetti abbiamo un collegamento tra il 2019 e il 2021. Il 2019 era il periodo in cui c'erano per l'appunto i rumor della revisione di Switch e di Switch Lite e visti i rumor Nintendo ha pensato bene di specificare che non ci sarebbero stati annunci hardware alle 3. Quest'anno abbiamo tutti i rumor di Switch Pro degli anni scorsi, poi con il rincaro della dose della settimana scorsa con addirittura i rumor che dicono che sarà annunciato prima delle 3 e quindi Nintendo specifica no, qua non abbiamo annunci hardware, soltanto software. Prima cosa. Seconda cosa. Enfasi particolare su quello in arrivo nel 2021. E qua bisogna dire che siamo alle solite, perché per chi non lo sapesse, Nintendo è solita annunciare i direct specificando avremo un focus in questo direct fino, che ne so, prendiamo l'esempio di febbraio, fino ad estate. Poi vedi il direct e dai titoli come Triangle Strategy che esce nel 2022, Splatoon 2 nel 2022, Neon White che esce in inverno, se non sbaglio fino a giugno, anzi vabbè comunque, poi abbiamo No More Heroes 3 che esce il 27 agosto, quindi vanno comunque al di là del focus, lo fanno sempre, ma anche per dire E3 2019, sempre nell'annuncio specificavano, oltre al fatto che sarebbe stato dedicato esclusivamente al software per Switch, anche che ci sarebbero stati titoli per il 2019. E ovviamente non è stato così. Abbiamo avuto Animal Crossing che usciva nel 2020, marzo. Il sequel di Breath of the Wild annunciato per... proprio senza date in ogni caso. Quindi vanno sempre al di là del focus, lo fanno sempre. Non fatevi ingannare dal fatto che dicano enfasi particolare. Lo fanno sempre. Quindi possiamo aspettarci tipo Zelda Breath of the Wild 2. No, vabbè, perché magari viene rimandato, cioè magari esce nel 2022 alla fin fine, nel primo trimestre 2022, quindi non nel 2021, ed è per quello che potremo vederlo in ogni caso. Immagino che lo vedremo comunque sia, a prescindere. Poi, tipo, che ne so, potremo anche vedere Splatoon 3 in questo evento. Ma comunque adesso parleremo, mentre gioco Monster Hunter Rise, parleremo comunque anche delle 3 di Nintendo, previsioni selvagge. E diciamo che la dedichiamo così la puntata, la facciamo così la puntata. Adesso, se mi concedete un secondo qua. Ah, giusto, no. Un attimo, giusto. Prima di andare avanti, l'altra parte delle 3. Perché da una parte abbiamo il Direct. Il Direct è di 40 minuti, dedicato solo a software Switch, e con enfasi 2021. Per quanto detto poco fa, ok. Poi l'altra parte, il Treehouse. C'è il Treehouse. Quest'anno, visto che l'evento è dal 12 al 15, senza la parte fisica che dura, vabbè, sono soltanto gli eventi di presentazioni, interviste, poi anche ci sono i boot virtuali, però sempre soltanto in questa finestra, quindi più corto del solito. Anche il Treehouse sarà più corto del solito, perché se normalmente abbiamo 3 giorni di Treehouse, quest'anno invece lo avremo di 3 ore, cioè soltanto un giorno, subito dopo il Direct. Quindi avremo un bel po' di titoli da vedere dopo il Direct. E sarà interessante vedere cosa mostrano, perché ovviamente vedremo anche titoli nuovi annunci proprio durante del Direct. Ma più che altro la domanda è, normalmente sono 3 giorni anche in effetti in cui ci sono delle ripetizioni. Mi ricordo ad esempio nel 2018 con Super Smash Bros. Ultimate che ci sono state molte volte, molti segmenti dedicati al titolo di Sakurai e compagnia. Tanti tornei, vabbè, però comunque varie ripetizioni. Visto che è più concentrato, soltanto 3 ore quest'anno, per il formato speciale delle 3 2021, come si organizzeranno? Ovviamente immagino che non ci saranno ripetizioni, cioè avremo una sequenza di titoli, magari non mezz'ora dedicata a ciascun titolo, oppure anche 20 minuti, comunque sequenze di titoli senza ripetizioni. Poi vedremo per appunto come, perché infatti normalmente abbiamo segmenti di 30 minuti per titolo, però magari quest'anno decidono di fare segmenti un po' più ridotti, vista anche la ridotta durata del Treehouse. Comunque, ad essere sincero, bello vedere che torna il Treehouse. Bello vedere il Treehouse delle 3, è una delle cose più belle delle 3 di Nintendo, ad essere sincero.
dopo la conferenza, ovviamente, dopo le Direct, Digital Event, qualche Spotlight. Ma comunque una delle cose più belle delle 3 di Nintendo, perché vedere i vari componenti del Treehouse che giocano, comunque che magari offrono anche i loro pareri o follie, tipo mi ricordo ancora adesso quello per Breath of the Wild alle 3 2016, quando c'era, com'è che si chiamava, Chico se non sbaglio, quella lì che metteva fuoco e fiamma a tutto, era la follia, proprio veramente, e mostrava anche la fisica del gioco. Possono esserci momenti molto divertenti anche. Ed è bello vedere comunque titoli più in dettaglio, in un ambiente più rilassato, più informale rispetto a quello di una pubblicità. Perché, diciamocelo, Direct, conferenze, sono pubblicità. Sono delle pubblicità a cui noi teniamo molto, però sono delle stracavoli pubblicità. Quindi è anche bello vederli così. Tra l'altro mi ricordo che l'anno scorso, ahimè, ci fu un Treehouse, sì, di luglio, un po' che vive nell'infamia, non per la prima parte dedicata a Paper Mario, ma per la seconda parte dedicata a Bakugan. Purtroppo l'anno scorso è stato un po' particolare. Meglio quello dell'ottobre dell'anno scorso con Pikmin e Hyrule Warriors. Ah, tra l'altro mi domando anche, avremo soltanto segmenti diretta o anche segmenti registrati? Perché in effetti l'anno scorso, a causa pandemia cessato, un secondo che devo muovere un attimino qua lo stick perché sennò poi si spegne. C'è stato l'anno scorso, a luglio era tutto in diretta, ma da remoto, tra l'altro. Tutti i membri del Treehouse e anche gli sviluppatori coinvolti, quelli di WayForward per Bakugan, erano in remoto. Invece, per quello di ottobre abbiamo avuto prima parte in sede, in loco, a Seattle, per Nintendo of America, negli studi della Treehouse vero e proprio, e poi la seconda parte invece era pre-registrata e dedicata a Hyrule Warriors. Mi domando se quest'anno possa essere un qualcosa di misto, se il Treehouse delle 3 possa essere misto come quello dell'ottobre scorso. Quindi, vabbè, quindi magari avremo. Anzi, una fusione, diciamo, dei 2 Treehouse dell'anno scorso. Quindi, avere Treehouse in studio alla sede di Nintendo of America, sviluppatori in remoto, perché in effetti ci dovrebbe stare sviluppatori, soprattutto se mostrano titoli di terze parti, ma immagino di sì, perché lo fanno. E poi magari anche 1 o 2 segmenti preregistrati. Sarà interessante vedere anche questo. Bene. Detto questo, poi comunque per le previsioni in generale abbiamo tutta la live di oggi. Adesso concedetemi di controllare un secondo una cosa. Ok. Controlliamo qua. Facciamo il cambio con la transizione delle leggende. Eccoci qua. Soltanto sorgente però. Una sorgente per vivere, una sorgente per sognare. Perché l'ho detto E prima di continuare con le presentazioni, con le previsioni per le 3 di Nintendo, un po' di Monster Hunter. Allora, un secondo che abbasso anche il volume qua perché sennò è troppo alto. Eccoci. Allora, nota particolare. Vi ricordate nella scorsa puntata di Monster Hunter che mi lamentavo del fatto di non avere un corno da caccia migliore di quello là da 130 di valore? Beh, diciamo che ho giocato un po' in questi giorni e... Un attimo, dovrei averlo già equipaggiato. E eccolo qua. Agitato furia primo, da 150. Mi sono dovuto fare per 2 volte la quest a questo evento con l'Apex nella difesa del villaggio. Perché la prima volta l'ho fatta da solo e io ce l'ho fatta comunque, però sono arrivato al termine del tempo senza riuscire a sconfiggere l'Apex. La seconda volta invece con compagni e ce l'abbiamo fatta. Ora, visto che abbiamo questo, allora, devo vedere in effetti. Allora, parte il dango che è d'obbligo. Dango. Il solito. Tra i preferiti, tanto paga punti, ne abbiamo una marea. Via. Saltiamo anche. Vabbè, 2 su 3, va bene. Poi, prendiamo un po' di viveri. Oltre a... Vabbè, devo anche controllare se magari abbia già preso trappola o meno. Quindi vediamo. Ah no, ho già tutto. Pozione, mega pozione, trappola, sfera soporifera. Sì, ho tutto, perfetto. Missione. Minotto. Hello. Vediamo allora, quindi... Ah, il Gosarag, giusto. Che poi tra l'altro, anzi... Sapete che c'è magari per il Gosarag, l'altra volta mi ricordo che ero arrivato molto vicino in effetti a sconfiggerlo con la spada lunga. Riprendiamo con la spada lunga e poi se non riusciamo, ma io spero di riuscirci questa volta, da solo, proviamo con il colmo da caccia. Quindi, no, non mi prenderà questa volta.
Cambiamo arma. Spada, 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 spada lunga. Eccola qui, madonna la parte scura. E andiamo. Magari potrei anche fare che provo il corno da caccia quando ci sono altri giocatori. Potrei anche fare così. Ok, a questo punto parliamo un po' delle previsioni delle 3 di Nintendo 2021. Vedo se riesco anche a farlo mentre combatto, però è un po' più complicato là perché la mente, come dire, è più direzionata verso evitare di farsi ammazzare. Almeno non nel Diablos. Almeno qua riesco a gestirmelo molto meglio rispetto al Mamma mia, il Diablos cos'era. Allora, a parte il fatto che dobbiamo anche un pochino fare rifornimento di, qua, di fauna, di spiritelli. Quindi, per le 3 di Nintendo 2021, come iniziamo? Zelda. Iniziamo subito da quello perché è uno dei titoli potenzialmente più importanti che potremo vedere quest'anno. Allora, un attimo qua. Allora, secondo me Zelda Celetra. Anzi, in effetti non hanno specificato nell'annuncio, ma secondo me avremo un segmento dedicato all'anniversario, perché abbiamo Skyward Sword, abbiamo anche altri gadget che saranno disponibili al Nintendo Store di Tokyo, però ancora nessun riconoscimento dell'anniversario, con tutto che febbraio è già passato da tempo. Dove stai? Ah, vabbè, no, ok. Con tutto che febbraio è già passato da tempo. Quindi, Gatta Cicova, probabile che stessero aspettando di avere notizie per Breath of the, o meglio, di avere un chiarimento interno su come stesse andando lo sviluppo di Breath of the Wild per organizzarsi e quindi avere tipo alle 3 la celebrazione, che poi in effetti non sarebbe la prima volta. Nel 2011, infatti, per i 25 anni della saga, le celebrazioni furono non a febbraio, ma alle 3 stesso. Quindi con concerto, con Force Wars, Force Wars se non sbaglio per DSiWare, con Skyward Sword che veniva rimenzionato, Ocarina of Time, menzione per Ocarina of Time 3D che sarebbe uscito a breve, a pochi giorni di distanza da quelle 3. Quindi penso che per queste 3 avremo trailer dedicato, o magari una piccola menzione dedicata a Skyward Sword. Oh mamma, no, non è lui, no, Ghostar, no. Tigres, no. Non questa volta. Avremo minimo menzione per Skyward Sword HD, che esce il 16 luglio. Poi trailer e penso anche Shadow Drop a questo punto per il primo DLC di Hyrule Warriors Age of Calamity, perché in effetti abbiamo avuto l'annuncio. Aspetta, qua? No, non è quello. Abbiamo avuto l'annuncio del bonus per l'acquisto, per il preacquisto di DLC. Ah, torna qui. Eccoci qua. Per il preacquisto dei DLC abbiamo avuto anche i titoli dei 2 DLC, dei 2 pack, però ancora niente, quindi nessun trailer per il DLC in sé per sé. Che cacchio vuoi tu? No, aspetta, no, bussa via, no, non ti voglio, anzi no, aspetta, se mi segui sì, se mi segui fino al Ghost Arag volentieri, anzi. No, vigliacco. Stavo dicendo, aspetta, perché la musica ancora? Arriva? Arriva. Allora, stavo dicendo comunque sia. Quindi, no, tutte e due no! Tutte e due, oh mio Dio, dai, facciamo la rissa a 3, avanti, venite da me. Dove stanno le puzzole? Vabbè, se ne vanno. Purtroppo mi scordo sempre delle puzzole, quelle che ti permettono di attirare i mostri. Allora, stavamo parlando della parte di Zelda, secondo me, che avremo alle 3 di quest'anno. Quindi, trailer e secondo me anche Shadow Drop per il DLC di Hyrule Warriors, il primo pack del DLC. E poi, giusto, annuncio ufficiale, è uscita, non so dire quando a questo punto, perché dipende anche da Switch Pro, vabbè, facciamo che magari da settembre fino alla fine anno fiscale, come possibile data l'uscita, per il Dual Pack che comprende Wind Waker e Twilight Princess HD. Presi di peso da Wii U. Magari con i 4K. Vabbè, i 1080p. Non so se 60 frame se siano possibili. Più che altro per come sono programmati entrambi i giochi. Magari meno bloom per Wind Waker, che era tanto bloom nella versione Wii U. E venduto per l'appunto, annunciato con un'uscita che, ripeto, tra settembre, secondo me a questo punto, che comunque Skyward Sword esce a luglio, e marzo. Perché immagino che, come hanno fatto con Mario, faranno terminare l'anniversario di Zelda a marzo 2022. Perché l'anno per noi è fiscale, non solare. Poi... Chi va là? Ah, il Ghost Arag, eccolo qua. E non scappare, però, sto parlando di Zelda. Poi...
ovviamente Breath of the Wild 2 o Spirit of the Wild, vabbè, il sequel di Breath of the Wild, comunque in qualsiasi modo si chiamerà. Vedremo a Noma arrivare e dire: allora ragazzi, questa volta informazioni per il sequel ce le ho, non lamentatevi, ce le ho. Che esca quest'anno, che esca l'anno prossimo, vedremo un bel trailer. Avremo finalmente, secondo me, il titolo ufficiale del gioco. Allora un attimo che tanto prendo anche qua. E per l'appunto anche la data, secondo me, a prescindere che sia quest'anno o anno prossimo, secondo me non al di là dell'inizio dell'anno prossimo, soprattutto adesso che sappiamo che Pokémon Leggende Arceus esce a gennaio, quindi abbiamo 2 mesi di tempo tra potenzialmente tra Arceus e una potenziale uscita a marzo di Zelda. Quindi avremo anche data di uscita o periodo, minimo periodo comunque. Avremo qualcosa. Trailer sicuro e minimo periodo di uscita, eccolo qua. Poi per Zelda magari potremo anche vedere qualche gadget. Poi, perché no? Io a questo punto non escludo più, perché se ti... ho letto anche rumore al riguardo. Intanto tu ti becchi un po'... No. Aspetta. Ok. Qui. No. Quindi non escludo neanche la possibilità. E già fa danni. La possibilità che escano anche Ocarina of Time e Majora's Mask, anche soltanto come sul Nintendo eShop. Però la domanda in quel caso è: che saranno le versioni Nintendo 64 che hanno che magari hanno il loro fascio, sono comunque anzianotte a questo punto, e soprattutto ci sono le versioni per 3DS che sono più moderne, che hanno molti aggiustamenti, o magari direttamente, oh mio Dio, la vita, o magari direttamente versioni 3DS in HD, che male non sarebbero, perché in effetti per chi conosce gli emulatori anche un minimo, non so se posso parlare, va bene. L'emulatore del 3DS Citra mostra come possano mostrarsi bene entrambi i titoli, tutto Majora's Mask, che immagine, con una risoluzione più alta, con tutto che sono stati fatti uscire per 3DS. Allora, aspetta. No però, infatti colpire un attimo. Sì, dai. Camera. Scemo io che li vado proprio contro. Quindi per Zelda ripetiamo, una menzione per Skyward Sword. Troppo meglio. Poi trailer e secondo me drop del primo DLC di Hyrule Warriors. Madonna santa. Mi sa che stava andando meglio l'altra volta comunque. Poi Dual Pack Wind Waker e Twilight Princess, con uscita tra settembre e marzo. Perché è strano che sia così lontano comunque. Le altre volte riuscivo a farlo abbastanza vicino. Sì, però un po'... Oh, va bene. Dai, va bene. Sì, dai. Oh, grazie. Oh, perfetto. Allora, poi altre cose per esempio. Quindi secondo me sarà proprio un segmento speciale tipo nella seconda metà del Direct, simile a quanto si è visto nel 2018 con un attimo. Facciamo così, no? Perfetto, che questo mi manca proprio con lui. Simile a quando si è visto nel 2018 con Smash Brothers, però in modo diverso, perché magari la prima parte sarà più piena, dovrebbe esserlo, e comunque con non soltanto su Smash Brothers, perché sarà Zelda sì, ma ci sono più costi in Zelda. Allora intanto Tigre si dà un altro attacco. Ok, ancora attacco. Oh no, la rallentato un po'. Sì, mi sa di più. Poi mi devo ricordare di prendere tutti i resti là che stanno un casino. Olè, vai. Quindi secondo me nella seconda parte del Direct avremo la parte dedicata a Zelda, nello specifico. Allora, Yahoo indeed. Aspetta, mo, alla testa, le braccia. Eccoci qua, finalmente. Ne facciamo un altro, anzi. Oh mio Dio, no. No. Meno male che le... No!
come? Quanta vita avevo? Adesso mi ricontrollo. Di sicuro ne avevo abbastanza poca, perché altrimenti mai sarei morto così. Passiamo da qui, allora, controlliamo un secondo. Allora, un attimo che sto... Non avevo quasi tutta la vita e me l'ha eliminata quasi tutta. Ma stiamo scherzando? Vabbè, intanto partiamo da qua. Quindi, dicevamo per l'evento delle 3. Seconda parte dedicata... la seconda metà dedicata a Zelda. Vabbè, parte finale dedicata a Zelda. Che poi, ci può stare come close nel trailer di Breath of the Wild 2, ci può stare benissimo, benissimo. Prima parte. E qua ci sbizzarriamo perché... Dal momento che sappiamo soltanto che per la fine dell'anno ci sta Pokémon, Diamante Splendente, Diamante Lucente, Diamante Brillante, Perla Splendente o quel che sono, abbiamo tanta roba che può starci, tanta roba anche rimoneggiata. Però quale? Quale? Perché abbiamo rumor su Donkey Kong, o come lo definiscono alcuni, Monkey PD, perché sarebbe Donkey Kong fatto da EPD. Cioè, eccoci qua tutte le varie cose. Ovvero una branca di tutta l'EPD, che è enorme, che comunque hanno anche una struttura abbastanza fluida in effetti. Un Donkey Kong che potrebbe essere 2D, o forse in 3D, non si sa. Tra l'altro è un rumor di cui Emily Rogers non ha sentito parlare, ed Emily Rogers è un po' un'istituzione di rumor per quanto riguarda la casa di Kyoto. Però magari io non l'ho sentito anche perché in effetti l'anno scorso è diventata madre, quindi si è un pochino allontanata, non del tutto perché è stata lei a far partire per certi versi la questione, i rumor su Switch Pro alle 3, no, vabbè, non tanto necessariamente alle 3, però comunque con un annuncio molto ravvicinato. Abbiamo per appunto Donkey Kong, abbiamo Metroid, e qui c'entra anche Emily Rogers perché ha specificato di recente che per Metroid lo sviluppo del tanto rumoreggiato Metroid 2D dovrebbe essere già terminato con il team di sviluppo che è già passato ad altro. Ciao Mercury Steam, come va? Tanto che è possibile avere un'uscita ad agosto o settembre. L'è specificato. Non sa se alle 3 perché semplicemente potrebbero anche annunciarlo e farlo uscire con dopo un mese. Io dubito perché non è un Ring Fit Adventure o qualcosa del genere, però non si sa mai. Non si sa mai con Nintendo. Oh, dorme! Oh, bene, gli facciamo il colpo super, subito. Ecco, appunto. Eccolo qua. Tra l'altro ho preso un bel po'. No, vieni qua. Donna. Oh, meno male. Metroid ci sarebbe alla grande perché si attendeva tanto. Metroid. Non Metroid Prime 4, ma diciamo che va bene. Diciamo che va bene perché si sa che... No! Ah, l'ha preso! Come l'ha preso? L'ha preso... Allora, se diciamo... Sì. Tra l'altro, per l'appunto, perché ho iniziato Mercury Steam? Perché Mercury Steam ha fatto Samus Returns nel 2017. È il team che più si è rumoreggiato essere dietro sviluppo del nuovo Metroid 2D. E tra l'altro la questione del... Il team di sviluppo ha terminato lo sviluppo di Metroid ed è già passato ad altro. Torna in effetti... si confà sempre a Mercury Steam, perché Mercury Steam ha annunciato di aver raggiunto un accordo con 505 Publishing per la pubblicazione del loro titolo in sviluppo. Quindi per l'appunto ci sta che poi siano passati dopo Metroid a sviluppare quest'altro titolo. Proprio le tempistiche ci stanno perfettamente. Potevo fare meglio qua, potevo andare direttamente. Dai, aspetta, riusciamo a fare... Lo prendo comunque! Non come avrei voluto, però l'ho preso. Facciamo di nuovo? No. Perché? Ok. Poi, altra possibilità di cui non vedo quasi nessuno parlare in effetti, anche se forse sono di quelle più realistiche. Kirby! Voglio! Perché Kirby? Oh, se ne sta andando. Andiamo. Perché Star Allies è uscito nel 2018. Nell'epoca 3DS, anzi, nell'epoca... Sì, 3DS, sì. Abbiamo avuto titoli di Kirby main, diciamo, quelli platform, a distanza di 2 anni. 2014 il Triple Deluxe, 2016 Planet Robobot, anzi estendiamo anche a Switch, 2018 Star Allies, 2 anni. 3 anni perché allora come tempo di attesa del nuovo Kirby? Perché si parla sempre della nuova fase di Kirby, cosa che è stata anche rimarcata, di qua comunque, cosa che è stata anche rimarcata nell'artbook di Star Allies che è uscito da poco, dove il director del gioco ha detto che in Star Allies ha cercato di racchiudere 25 anni di Kirby
con anche la formula che è iniziata con Return to Dreamland per Wii, e che quindi con il prossimo titolo ci sarà un cambiamento, la cosiddetta nuova fase di Kirby. E allora, visto anche che con l'uscita di Kirby Fighters 2 sono stati trovati dei file di Kirby 3D diversi da quelli di Kirby Fighters per 3DS, anzi no scusate, Kirby Battle Royale per 3DS, scusate la confusione, che era anche quello 3D, ma con tante abilità, quindi più canonico, quindi magari la nuova fase per l'appunto finalmente un Kirby 3D potrebbe anche darsi. Io non escludo l'uscita per quest'anno. Già si può vedere come quest'anno sta diventando abbastanza pieno solo con la roba memoreggiata, quindi qualcosa ha da cedere. Qualcosa da cedere. Allora un secondo che intanto devo stare attento qua. Ah, mi sa che adesso va. Sì, infatti. Eccolo qua. Eccolo. Perché? Un secondo. No. Un attimo, usciamo qua. No! No, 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 no. Un attimo perché avevo poca vita. Pozione, grazie pozione. Riesco qui in qualche modo. Allora, di qua. Di qua dove uscire, credo. Un attimo. Perché io non spreco. Ah no, in realtà posso. Usciamo. Sì, dai, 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 dai. Non contavo, però comunque l'ha preso. Ah, adesso mi fa salire. Oh là, bello. No, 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 no. Qui sta. Qui sta. Ryan, uno dei due. Ryan, bravo Ryan. Bravo, bravo, bravo. Oh, big. Quindi Kirby ci sta. Potrebbe anche darsi che esca un altro spin-off. L'anno scorso è uscito Kirby Fighters 2. Nel 2019 è uscito Super Kirby Clash. Però secondo me questo è l'anno buono. E possibilmente l'anno buono. Con tutto che è vero che l'anno prossimo è il 30° anniversario della serie. Però viste le tempistiche di sviluppo, a meno che il Covid, ed è una possibilità, non ci abbia messo il suo zampino, secondo me questo è l'anno in cui vediamo il nuovo Kirby, definiamolo main. Ok, amici, ci siamo qua ricaricati, scusate. Quindi siamo già a potenziali. Donkey Kong, da IPD. Metroid, questo lo vedo molto, anzi al 99.999% esce quest'anno Metroid. Kirby lo metto con un 60% di probabilità, anzi anche 70% diciamo. Allora, dove sta? Di qua. Poi Fire Emblem. Magari non un capitolo nuovo, però un remake di... Allora, se non sbaglio si parla sempre come possibilità del remake di Genealogy of the Old War. Un remake che probabilmente dovrebbe anche aggiustare certe cose, perché, come dire, da quello che ho letto c'è un qualcosa che lo accomuna a Crash Bandicoot 4. La storia dei due entropi, però diciamo non in maniera comica. Però comunque è una possibilità, nonostante l'originale sia uscito da poco per il servizio del Super Nintendo su Switch. Però solo in Giappone. Anche se in effetti è una cosa che segue il resto. Scusate. È la conseguenza di come anche gli altri titoli di Fire Emblem in ordine cronologico stiano uscendo in Giappone per il servizio. Qua abbiamo avuto soltanto il primo con l'uscita speciale, con tanto di uscita fisica in America. E poi in realtà era una ROM prevista per Wii U, mantenuta per 5 anni circa. No, per 4 anni, anzi, scusate. Per 4 anni in cassaforte e ripresa per l'occasione dei 35 anni di Fire Emblem. 35 o non mi ricordo, no, credo 30, no, 30. Allora, un attimo. No! Ok, meno male. Però mi sa che devo anche un pochino... In effetti. Questa? Questa? Vieni qua, Quisa. Vieni qua. Scappiamo perché dobbiamo fare... Esatto. Poi magari anche una pozione così, magari. Sì. Poi, Quisa, ti prego, lanciami. Lanciami, brava. No! No! Mi ha schiacciato come una sottiletta. No! Finalmente deve farsi un ottimo. No! Ah, buono che l'abbia preso.
Buono, buono. No, mi piace. Perché ti sposti così, camera? Quindi vedo anche possibile fare emblem per quest'anno. È un po' meno probabile rispetto agli altri, secondo me tipo un 30% di probabilità, però non l'escludo completamente. Allora, un attimo. Poi, vabbè, abbiamo Pokémon già. Zelda, secondo me, che sia... No, anche Breath of the Wild 2, scusate, anche Breath of the Wild 2, secondo me, o come lo chiameranno. Oh, ciao Tigres, bentornato! Altro salto? C'è una possibilità. Sarebbe un grande anno se uscissero tutti questi titoli. Vabbè, non possono uscire tutti, ma una buona parte secondo me sì. Allora, un attimo... No, di qua. Colpisci. Finalmente. Allora, un secondo che lo porto a spasso. Come un bravo... Oh. No, fermo tu. Fermo. Presi entrambi, mi sa. Così proprio alla crudele. Oh mio Dio, no. No, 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 no. No, mi muovo. Meno male che ero a terra, come prima, meno male, uguale, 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 uguale. Mega pozione. Oh mio Dio, ho rischiato la vita. Ho rischiato la vita. Perché? Almeno un Tigrex. Ok. Se ne fanno i danni agli arti ghiacciati, Poi, altra possibilità, e questa è molto concreta secondo me, anche se... no, se ne parla di questa possibilità, però è più concreta di quanto si creda. Xenoblade 3! Per niente, per un niente, per un non fa. Allora, dicevo, perché Xenoblade 3? Anche qui è una questione di tempistiche. Il primo, vabbè, il primo. Xenoblade 2 è uscito nel 2017. Tra l'altro, in dicembre, soprattutto che... oh, madonna. Dicevo, Xenoblade Chronicles 2 è uscito nel 2017, proprio fine dell'anno del 2017. Tra l'altro con molto outsourcing, quindi con pochi membri interni di Monolith occupati sul titolo, in effetti. Un secondo, devo anche ricaricare la stamina poi. Bariot? No, non quel Bariot. Aspetta, riusciamo? Sì, dovrei... ha nato proprio? Speravo meglio, possiamo fare no. Di nuovo la confusione. Nel mentre, cos'è che ha fatto Monolith? Ha sviluppato sì il DLC di Xenoblade Chronicles 2, The Torna County. Poi nel 2020 è uscito il remake del primo Xenoblade Chronicles. Ma comunque è sempre stata impegnata su un altro titolo. Tra l'altro espandendosi in una maniera importante nel corso degli anni, arrivando a quasi 300 impiegati. Tra l'altro con una percentuale anche crescente di personale di sesso femminile, il che è sempre pensato. Un secondo. L'ho preso la grande. No. Torna. Accidenti. Accidenti, accidenti, accidenti. Allora, intanto, prima di continuare a parlare, facciamo delle cose. Prima di tutto... ecco, sì, la stamina. Vedi come torna su. Poi ci prendiamo un po' di altre pozioni perché siamo già abbastanza scarsi. Sistemiamo anche magari qua il tablet perché l'avevo messo un po' a lato. Poi devo controllare una cosa, perché non vorrei che anche Square Enix abbia annunciato i suoi piani, perché in effetti anche loro erano tra quelli che devono ancora annunciare quando hanno la propria presentazione. Con tutto che in effetti questa presentazione è un po' delicata, Vediamo. Mi sa di no. Mi sa di no. Quando è che lo fanno allora? Allora, un attimo. Vabbè, non ancora. Magari più tardi. Comunque, dicevamo. Oh, Alba.
Quindi, per l'appunto, Monolith si è espansa molto nel corso degli anni, arrivando a quasi 300 impiegati. E comunque ha lavorato sempre costantemente, al di là del remake di Xenoblade Chronicles 1 e del DLC di Xenoblade 2, su altro. Probabilmente Xenoblade Chronicles 3. Poi, altri indizi possibili. Masuda, che ha collaborato alle musiche di Xenoblade Chronicles 2, di recente ha completato una sessione con l'orchestra, non mi ricordo, comunque europea, da remoto, perché ovviamente l'ha completata di recente, verso l'inizio di maggio. Tempistica molto, ma molto simile a quella di Masuda, sempre con la stessa orchestra, per Xenoblade Chronicles 2, ovvero una registrazione a maggio, uscita poi del gioco a dicembre. Quindi ci sono... è abbastanza speculazione, però direi anche speculazione che secondo me ha delle buone basi. Secondo me Xenoblade lo vediamo o quest'anno, cioè per l'appunto secondo me ci sono altre probabilità che Xenoblade esca quest'anno, ma non sarei neanche sorpreso se in effetti qua il Covid ci abbia fatto lo scherzetto ed esca l'anno prossimo, però non troppo più in là secondo me, massimo fine del primo trimestre dell'anno prossimo. Quindi comunque ci siamo e secondo me lo vedremo alle 3, in ogni caso. Direi che Xenoblade ha il 50%, anche 60% secondo me, di probabilità di essere alle 3 che esca quest'anno o l'inizio dell'anno prossimo. Comunque non uscirà troppo più in là rispetto a questa finestra. Oh, salve. Questa volta ti prendo? Sì. E che cavolo? Comunque forse non mancherà troppo, la sua disfatta. Madonna. Lo vedo stanco, Lo vedo stanco. Hai mancato come, Olè. Oh, meno male. Un secondo. Vai. Quindi le possibilità sono un bel po' per Nintendo quest'anno. Cioè, ricapitoliamo. Possibili uscite per quest'anno, Abbiamo Zelda, sia Breath of the Wild 2 che la collection di Wind Waker e Twilight Princess. Metroid 2.2D, Kirby, Donkey Kong, Xenoblade. Aggiungiamoci Pokémon per l'appunto e una marea di roba. E questo non include neanche altri possibili annunci che possono esserci, ma tipo, che ne so, uno Star Savvy, che però non è roba, diciamo, da E3, ma è un qualcosa che possono annunciare anche a settembre, con uscita a novembre-dicembre. O tipo un nuovo Ring Fit Adventure che viene annunciato così a caso il mese prima. Quello sì. Non riusciamo a prendere manco per la Wonder, Allora un attimo. Quindi Nintendo ha tante possibilità e soprattutto ha tanti voti dopo luglio. Ma ci sono ottime speranze non soltanto per la mia situazione, ma anche per quello che hanno detto e per quello che stanno facendo vedere. Perché Furukawa, che ha detto a maggio tu scappi dalle mie speculazioni, Che ha detto a maggio Furukawa? Durante l'incontro con gli investitori per i risultati dell'anno fiscale terminato a marzo 2021. Ha detto che hanno tanti titoli in arrivo in quest'anno fiscale. E in effetti è vero. Si può già vedere. Allora, intanto sì, eccolo lì. Si può già vedere adesso. Perché? Perché basta considerare che consideriamo anno fiscale, quindi dal 1° aprile. Consideriamolo da questo punto di vista. Nel primo trimestre dell'anno fiscale, che termina a marzo 2022, cosa abbiamo? Abbiamo New Pokémon Snap. Abbiamo i 2 Famicom Detective Club. Consideriamoli anche come un unico titolo, perché sono anche c'è anche il bundle sull'eShop. Poi Miitopia, DC Super Hero Girls, Game Builder Garage o laboratorio di videogiochi come è conosciuto qua in Italia, e poi Mario Golf Super Rush. Sono 6 titoli. 6 titoli in un solo quarto sono tantissimi. Consideriamo anche il fatto che il primo quarto dell'anno, solitamente quelli in cui diciamo Nintendo non si sforza così troppo, e sono una marea. Anzi, confronto con l'anno scorso. Se andiamo a vedere i titoli Nintendo in Giappone, quindi non pubblicazioni di terze parti, non titoli pubblicati da Nintendo qua, ma di terze parti in Giappone, soltanto retail, quindi noi includiamo Jump Rope Challenge, Kirby Fighters 2. Anzi no, includiamo anche quelli, se non sbaglio comunque. Titoli Nintendo in totale sono stati nello scorso anno fiscale con queste caratteristiche, anzi includendo anche Hyrule Warriors,
con tutto che in Giappone è stato pubblicato da Koei Tecmo, il che è una cosa solita per questi titoli, sono stati in totale 10. Per l'appunto, in un quarto Nintendo uscire 6, quindi oltre la metà dei titoli usciti in un intero anno fiscale pubblicati da Nintendo, e questa è la specificazione, solo retail, anzi in effetti solo retail, escono in 3 mesi e non 12. Quindi già fa capire. Allora, con tutto che magari molti titoli a voi, vabbè, a voi, ci sono titoli magari non quelli che forse attendono, tipo che ne so, di Super Hero Girls non è un titolo atteso da noi giocatori, è per un'altra fascia. Mitopia un po' nello stesso tipo, anche se l'editor di Me ha attirato molto l'attenzione di tanti sul titolo. Però sono titoli, è un numero oggettivo di titoli alto, molto alto, non soltanto rispetto agli standard Nintendo per il primo quarto dell'anno fiscale, ma in generale per il quarto sono un Oi! Quindi già qui vediamo che in effetti Furukawa non sta dicendo cavolate. C'è una ok, male. Quindi, e soprattutto, anzi, questo è un punto mio in particolare, l'anno scorso Nintendo ha dovuto spalmare più a lungo titoli per forza di cose, perché c'è stato il Covid che ha influenzato, e magari continua anche a influenzare adesso, però un po' di meno per adattamento, per altre cose, ha influenzato in maniera molto negativa lo sviluppo di tanti titoli, quindi che ha costretto Nintendo a rivedere i propri piani. Poi riusciamo a fare? Sì, dai, entrambi gli arti! Alla grande. No. Però ok, abbastanza. Un attimo. Facciamo così. Sì, dai. Buono. Oh. No. Aspetta un secondo perché qua. Sì. Oh. Prendi qua. Prendi. No. Speravo meglio. Danni li ho fatti, però speravo meglio. Sta scappando? Oh, il Tigrex di nuovo. Qui sa. Andiamo. C'è altra occasione. Andiamo. Vai col Tigrex. Vai. Perfetto. Quindi per l'appunto Nintendo non ha voluto spalmare. Tanto che sapevamo che ad esempio, cioè, ci sono stati rumori riguardo del fatto di come, fare un esempio, Super Mario dovesse uscire in origine a giugno e non a luglio. Per non parlare di Pikmin 3, che forse va a uscire in origine addirittura ad aprile, maggio, robe di questo tipo. Titoli, la cui data è cambiata per forza di cose, perché altri titoli hanno visto ritardi. Posso pensare che 3D World deve uscire in origine a novembre. Un secondo. No, ho sbagliato. No! Non ce l'ho più. Accidenti. Pensavo meglio. Ho fatto, però pensavo meglio. Oh, sei stanchino, Così ti impari. Vai, preso, buono. Buonissimo. Mentre se ne andava. Perfetto. Però quando cacchio appare l'icona. Allora, intanto prendiamo anche dei resti che stanno. Dove stanno i resti? Magari anche un pochino di cote. Ma sì. Magari anche qua l'insetto. Sì, un attimo. Vai, insetto filo, perfetto. Dicevamo. Quindi, l'anno scorso Nintendo si è vista costretta a spalmare in un arco di tempo più lungo i propri titoli. Ora, se fosse lo stesso quest'anno fiscale specifichiamo, perché allora mettere 6 titoli in un singolo quarto? Vuol dire che almeno all'epoca in cui hanno fatto i piani originari, e mi direi anche adesso perché comunque non hanno cambiato, non ci sono stati invii, anzi, Game Builder Garage è stato annunciato l'anno scorso ed esce la settimana prossima, a maggior ragione. Perché mettere 6 titoli? Riempire così tanto il primo quarto se non hai abbastanza, anzi, se non hai abbastanza per il resto dell'anno. Anzi, aggiungiamoci anche Skyward Sword HD, esce il 15 luglio, quindi sono 7 titoli in 3 quarti metà del quarto mese, cioè in 3 quarti e mezzo. Sono tantissimi. Non solo per il standard Nintendo, ma anche in generale. Sì.
Dai, bella. Ah, perché non hai preso tutto qua? Ah, soltanto una parte. Ma quando è che gli spunta il cacchio di testa? Perché poi io sono pronto per la cattura, Madonna. No, mancato. Quindi, anche per questi motivi, secondo me, Furukawa, quando ha detto che avremo tanti titoli in quest'anno fiscale, non ha detto cavolate. E tra l'altro, ed è per questo che secondo me vabbè, per forza di cose Nintendo deve riempire il resto dell'anno. E secondo me lo fa in maniera molto soddisfacente. Magari non con tutti i titoli che ho menzionato, perché sarebbe un po' complicato. Cioè poi diventa veramente un quarto vabbè, una seconda parte dell'anno infernale. Specializzarsi anche per lo stesso, vabbè. Oh mio Dio, no. Nel senso che avere troppi titoli di alto calibro che escono tutti nello stesso momento potrebbe essere un po' negativo per alcuni titoli, tipo che ne so, magari se escono sia soprattutto titoli che si fanno concorrenza da soli, tipo Kirby e Donkey Kong sono in concorrenza abbastanza diretta perché sono due platform. Magari anche riescono a questi che uno dovrebbe essere 2D e l'altro magari è che cazzo ho fatto? Vabbè, è 3D. Sì. Vabbè, ho preso. Non quello che volevo, però ho preso. Poi ovviamente c'è anche il fatto che in teoria dovrebbe esserci la no! Sì, però no, perché speravo meglio. E poi, in teoria è anche vero che da rumor ormai Switch Pro sembra uscire quest'anno. Quindi avrebbe anche senso avere una line-up molto forte. Tanto che Bloomberg comunque in passato diceva, già mesi fa parlava di line-up molto forte per l'uscita di Switch Pro, proprio per accompagnare l'uscita della nuova revisione della console. Quindi in effetti magari è vero che io dico non è, stavo dicendo, magari io dico ok, ci sono tanti titoli per potenziare per quest'anno, però non tutti, perché potrebbe essere un po' troppo. Però anche è vero che per l'appunto si rumoreggia dell'uscita della revisione quest'anno, quindi magari non tutti, però la maggior parte sì, per accompagnarla. Poi no, sbaglio sempre, perché purtroppo ho il microfono davanti la bocca, quindi la faccia anzi, e non mi riesco a vedere sempre la parte di sotto con... Ok, dove vai? Ma quanto manca? Quanto in effetti manca? Lo sto combattendo da 35 minuti? Quanto manca? Oh, ok da solo, però quanto manca? Dai. Tra un po' sono soltanto 10 minuti che mi rimangono e devo sconfiggerlo. Dai, su, vabbè, sto andando anche lentamente per conto mio. Sì. Sì, dai. Allora, magari un po' di più. Oh, sì. No! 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 No, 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 no. Meno male. Poi, l'altra cosa per le 3 di Nintendo, so che sembra strano da dire, ma terze parti. Perché abbiamo il rumor che le terze parti hanno versioni Switch Pro da mostrare. Non esclusive Switch Pro, però comunque versioni Switch Pro di titoli che escono su Switch da mostrare. E per quello Switch Pro verrà annunciato, secondo i rumor, prima delle 3. Però, a parte questo... No. Allora, pensando a titoli già annunciati, un trailerino per No More Heroes 3 ce lo vedo perfettamente. Tra l'altro ho annunciato anche 2 anni fa, nel 2019, con al Direct proprio. Più. No! Oh, meno male. No! No, per poco non prendevo. Speravo di prendere... Dai, prendiamo così. Sì. Oh, grande Summoner Hunt. Dicevo, mi aspetto un trailer per No More Heroes 3 alle 3. Poi Shin Megami Tensei 5 che è riapparso dopo un bel po' di tempo al primo partner showcase. Tra l'altro è stata una sorpresa più grande dell'anno scorso, che mi ricordo ancora adesso. Vabbè, ne parlo più tardi. Allora, aspetta, iniziamo a fare un po' di danni. Tanti danni, ti prego. Dai. Perché non ho fatto niente qua?
No, aspetta, dai. No. Mira bene. Somnacant. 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 Oh, aspetta. Sì, sì. Ma vieni. Entra tutti quanti. È festa. È festa. Perché il no, non è il Diablo. Allora, un attimo, perché intanto... Ok, un macello infernale vario, dovevo dire, scusate. 10 minuti, lo so, Oh, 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 ci siamo, scusate un secondo. Dove stai andando tu? Dove vai? Aspetta, no, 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 no. No, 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 no. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua che ci siamo. Vieni, vieni, vieni. È andata, è andata, seconda. Yeah, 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 yeah. In 40 minuti. Lunghissimo da solo, però yeah, catturato. Va a cagare, vai a cagare. Vai a cagare. Oh, la soddisfazione. Ah, vieni. E qui sono tanti materiali. Andiamo. E anche l'orgoglio che sale dopo il Diablo che mi ha fatto il culo 50 volte. Andiamo. Ma vieni. Oh. Abbracciamoci forte e vogliamoci tanto bene. Il cielo azzurro sopra il villaggio Kamura. Basta, basta. Che poi in effetti gli europei sono tra poco. Non mondiali però. Quindi stavo dicendo per l'appunto. Shin Megami Tensei 5 era apparso con una sorpresa mostruosa al Partner Showcase di luglio 2020. Ce lo vedo riapparire quest'anno anche perché in effetti è un titolo per il quale Nintendo è molto coinvolta. Dal momento che avrà un'uscita contemporanea mondiale. Quindi, visto che è Atlus, va bene che si stanno organizzando con Sega per avere più uscite contemporanee su scala mondiale, ma è Atlus, quindi se c'è l'uscita contemporanea, in questo caso direi che ce lo zampini qualcun altro. Nintendo in questo caso. Ed è anche per quello che è esclusiva. Ok, perfetto, altra trappola qua. Benissimo. Io a questo punto mi farei un giretto con... equipaggiamento qua per l'appunto con il conno e la caccia e magari in compagnia, me lo merito, me lo merito. Un turno in compagnia me lo merito e come. Dai, dopo questa fatica il male del Ghost. Che poi è strano perché comunque il Ghost l'ho visto anche questa volta come qualcosa di fattibile, però ci è voluto un bel po' per farlo. Vabbè che in effetti ho anche sbagliato molte cose, tipo potevo... Vabbè. C'è anche il fatto che ho sbagliato ad attaccare in certe finestre, ho ciccato vari colpi. Però comunque, wow. Si vede che è livello 7, eh? Sì, in compagnia, il Magdamale in compagnia ben volentieri, perché a livello 7 un attimino è un po' complicato. E vai, altri materiali, su forza. Oh, non è detto che ci riesca al primo colpo con i compagni, perché sono comunque queste complicate. Dango, dango, dango. Quindi, sì, Shin Megami Tensei ce lo vedo alle 3. Tra l'altro, piccolo aneddoto. L'anno scorso, quando c'è stato il primo Partner Showcase, ero a mare. Perché comunque mi aspettavo, perché comunque la descrizione diceva, là mi sono fatto fregare io quella volta. Oh, bonus completi. La descrizione parlava... La descrizione parlava di presentazione dedicata a titoli già annunciati dalle terze parti. Però io vidi anche quella volta che sul sito giapponese di Nintendo c'era una pagina bella dedicata al Partner Showcase, quindi penso, al contrario delle altre pagine Nintendo, quelle americane, europee, che non avevano alcuna pagina, nessuno splash screen dedicato, quindi ho pensato, ma sai che c'è? Io magari mi vedo direttamente quella giapponese, perché secondo me magari qua c'è qualcosa di più, e poi vediamo dalle altre parti. E là mi vedo Sakuna che riceve la data d'uscita a novembre dell'anno scorso. Momotaro, importante per il mercato giapponese, dopo 2 milioni di copie vendute, anzi 3 milioni se non sbaglio adesso, direi di sì. Poi vedo Atelier Ryza 2, un po' sospettato perché era venuto fuori il rating australiano del 2. E poi alla fine Shin Megami Tensei 5. Io, quella volta, non ricordo ancora adesso, stavo guardando con lo smartphone in mano, così.
vedo il logo Atlus, lo vedo bianco, quindi ricollego agli altri trailer e faccio. Probabilmente la sorpresa più grossa che abbia avuto per un evento di gaming in oltre un anno. Perché per il contrasto, cioè vedo una presentazione con un format diverso, un format un po' arrabattato per la questione Covid, che quindi non permetteva a Nintendo di rilasciare notizie come voleva sui propri titoli, come normalmente farebbero. E visto che i loro partner avevano bisogno comunque di avere dei direct, sono andati in partner showcase. La descrizione diceva titoli già annunciati, e tecnicamente lo era Shin Megami Tensei 5 in effetti. E però lo vedo, e io, e poi finalmente una data. E poi andando a vedere la presentazione americana, uscita in simultanea mondiale. Wow. Tra l'altro, nota di curiosità. Nel direct europeo americano, prima hanno annunciato Shin Megami Tensei 5. No, prima hanno annunciato Shin Megami Tensei 3. E poi il 5. Poi hanno mostrato il 5. In quello giapponese invece è il contrario. Prima hanno mostrato Shin Megami Tensei 5, poi, da 2021, la fanno andare a ritroso all'anno in cui è uscito generalmente Shin Megami Tensei 3 e poi via, anche perché in effetti l'ha uscito il 29 ottobre, anche per quello. Davvero, una delle sorprese più grosse in campo gaming dell'ultimo anno, proprio per il contrasto tra la presentazione e il titolo che lo si vedeva da 3 anni, quasi 3 anni in effetti, perché l'ultima volta si era visto ad ottobre 2017, pensate un po' quanto tempo. Ah, giusto, ho già fatto, scusate. Ho già fatto anche per quanto riguarda qua gli oggetti, sì. Poi, altri titoli terze. Un secondo. Allora, Resident Evil Outrage? No. Il tanto mangiato Resident Evil per Switch, esclusiva temporanea Switch? No. Perché? Perché comunque i Village è uscito da poco, è uscito a maggio. Diamo tempo a Capcom di venderlo. Poi a settembre, come si rumoreggia, per il direct del TGS, vabbè, che in effetti il TGS quest'anno è anche più tardi, tipo se non sbaglio è fine settembre, inizio ottobre. Poi là si può fare. Non vorrete mica far arrabbiare Lady Dimitrescu per caso, eh? Anzi, so che alcuni volevano farla arrabbiare, in effetti. Però, a parte l'essere orni. Orni! No. Qui sa? Portaci via da qui. Da questo discorso un po' strano. Quindi, Outrage no. È vero che Capcom è alle 3, però mi aspetto più che altro da loro. Ah, in effetti un attimo che attendo anche arrivo di... Ah, no. Un secondo. Oh, vabbè, ci siamo tutti. Già in 4. Beh, Magnamalo. Forse è quello che attrae tanto il Magnamalo. In effetti ci sta. Non è che magari già... Non ho un altro accampamento qua? No. Con tutto che in effetti avrei scoperto, anche se non sbaglio, la sede dell'altro accampamento qui, se non ricordo male. Però mi sa che non ho ancora trovato tutti i materiali. Prendiamo qua, allora, la strada se non sbaglio migliore per avere un po' di... Aspetta. Ah, qualcuno è già lì. Ah, qualcuno è già là. Ah, no, allora devo andare subito. Qualcuno è già arrivato là. Ah, ecco, l'accampamento. Aveva l'accampamento. Andiamo. Devo fare questa strada purtroppo, non l'altra. Quindi, Outrage no. Capcom magari si presenterà alle 3 con un nuovo trailer per Monster Hunter Stories 2. Poi in effetti avrebbero anche l'aggiornamento dedicato per Rise, proprio guarda caso. Quello di metà giugno, però mi sa che avranno un trailer specifico. Non magari neanche al Direct. Madonna, devo raggiungerli, che stanno già al Magnamalo, mannaggia. Non voglio farli aspettare, li ho chiamati io. Non mi aspetto magari Devil May Cry 4 Special Edition. Magari. Poi visto che è probabile che venga annunciato Switch Pro, se ci sono delle esclusive Switch Pro che vengono annunciate, magari Devil May Cry 5 Special Edition, non è così impossibile, però in effetti io mi aspetterei alle 3 più che altro se Switch Pro viene annunciato. Switch Pro, Switch in casseruola, quello che viene annunciato prima delle 3, mi aspetterei più che altro titoli che hanno un'uscita. Aspetta, non ho mai messo qua. Ah, titoli che escono anche su Switch, ma che hanno delle aggiunte, miglioramenti grafici su Switch Pro, per mostrare la grafica. Allora, un attimo. Vai. Dove sta?
qua, credo, no? Sì, qui sta? Fammi andare da loro, va? Che se no non mi fanno partecipare alla festa. Quindi, ok, Capcom. Oh mio Dio, è veramente una festa! È una grande aspetta, che sta per scendere! Quando scendi? Oh mamma, quando è che... Oh mio Dio. Oh. Allora, credo di essere sopravvissuto. Non so neanche come, perché si sono schiantati vicino a me. Io che neanche ho visto. Allora, aspetta. Ok. Iniziamo un pochino a fare delle cose serie, perché sennò qua... Oh! Ok. Magari prendo anche dei tiri. Non ci sono. No, non tu! Magnamalo, dov'è il Magnamalo? Ah, va bene, effetti, l'ha schiantato. Vai. No! No! Madonna santa! Ma buon Dio! In un colpo solo ha fatto! Ma scusate! Un colpo solo che per poco mi ammazzava! Oh mio Dio! Mi sa che sono un po' sottolivellato. No, aspetta. Vai, prendilo! No? Sì, dovrebbe... Sì. Bene. Vai. Perché non ha fatto gli altri effetti? Oh. Ok, va bene. È un po' un casino nell'angolo comunque. Io volevo anche parlare delle 3 ancora un altro po'. Un attimo di concentrazione, perché sennò qua... Possiamo fare il colpo speciale qua magari? Sì, dai. Sì, la facciamo. Sì, buono, l'ho preso. Vai di me in film del gioco anche. Madonna santa. Ma ci sono quelli che hanno anche comprato il pack di Yomogi, della voce di Yomogi, perché la riconosco. Visto che non ho DLC disponibili. Aspetta, non da quanti residui. No. Un attimo, con calma, vita. Esplodi pure. Avrei bisogno di un altro insetto qua per averne 3. Oh mio Dio, oh madonna, merda. Per l'appunto bisogno di un altro. Sì, Yomogi together, però un attimo, perché qua è un po' complicato. Ah, non me lo potevo meno male. Adesso però sì. Meglio. Fammelo completare. Sì. No. No. Ah, adesso è lunga perché non ho neanche l'accampamento qua vicino. A meno che non si sposti. Vabbè. Qui sa. Dammi una mano. La pagherei cara, Magnamalo, la pagherei molto cara. Allora, intanto... Esatto. Torniamo a parlare delle 3. Per quello che possiamo. Perché terze parti... Sembra strano, ma secondo me c'è molto anche da essere intrigati per Nintendo quest'anno come terze parti. Per la questione Switch Pro, ma non solo. Per l'appunto, trailer di No More Heroes 3. Potenziale trailer di Shin Megami Tensei 5. Non Resident Evil Outrage. Però... Poi che altro? Perché sto pensando che magari ci sono... Vediamo. Allora, questo è un pochino esagerata come previsione, però... Ah, giusto. Però magari Atlus, al di là di Shin Megami Tensei 5, però Atlus in effetti, in teoria, ha dei piani per Persona per quest'anno, perché è il 25esimo anniversario. Non è che magari alle 3, a parte il rumoreggiato Persona 5 per il Game Pass, sì, è rumoreggiato anche questo. Non è che magari per festeggiare portano altri titoli della serie su Switch, tipo che ne so, il 4... Oh, si sta spostando. Il 4 che è uscito su PC, il 4 Golden, scusate, che è uscito su PC l'anno scorso. Magari anche il 3, dato che ci sono. Secondo me, tra l'altro, il 3 esce su PC. Sarà una delle cose della
del PC Gaming Show, secondo me. Magari anche l'1 e il 2, perché sì, esistono. Atlus, so che non vuoi farle esistere, ma esistono e come. Tra l'altro mi sa... La coda è là! Le hanno tagliato la coda! E andiamo prima da loro e poi andiamo da Maganamalo, perché è la coda. La coda, la coda, la coda, la coda, la coda, la coda. Sì, va bene anche questo. Finalmente un fetor bestia. Vediamo, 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 vediamo. Scusate un secondo, però la coda è importante. Un attimo. Vai, residui, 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 residui. Aspetta un attimo. Ok, perfetto, brava. Brava qui, sì. La coda dov'è? Ah, là. È tanto grande. Come faccio a non vederla? Piastre anche splendenti, buono! E adesso andiamo da loro. Adesso li aiutiamo. Quindi, in generale per le terze parti, mi aspetterei, perché comunque è anche un po' complicato pensare... Ah, giusto! Ci sono anche rumori riguardo... Allora, per l'appunto, per Atlus non è così impossibile secondo me che vedremo altri titoli di Persona in uscita su Switch. Titoli vecchi però, perché secondo me il 6 è anche abbastanza in là nel tempo. Non dico Persona... Allora, aspetta un attimo. Ne ho altri, no? Tra l'altro li stanno combattendo da soli. Vabbè, da soli. Io sono tutto isolato qua. Allora, vediamo lo sciamo. No, che ho fatto? Mi sono un pochino perso qua. Facciamo così, va? Ecco qua. Dovremmo esserci. Dovremmo essere vicini adesso. Li sento, li sento, li sento. Un attimo. Riusciamo a fare in una sola... Sì! Eccoci qua. No! Peccato, cioè... Devo poi fare una cosa spettacolare. Intanto sono vivo. Intanto sono vivo. Sai che c'è? Sì, alla coda! Cioè quello che è rimasto. Però va bene, sono danni, sono danni. Devo riuscire ad avvicinarmi perché così posso fare... Sì, però magari... Oh mio Dio, no. No, No, fermo tu. Vediamo, riusciamo? Sì, dai. Sì, sì, perfetto. Perfetto. In generale per le tele comunque sia, ho fatto dei temi specifici, però ecco per l'appunto Atlus questa cosa qui, che secondo me potrebbe portare altri tipi di Persona vecchi su Switch. Tra l'altro in cui ci sarebbe anche Persona 5 Arena che è in ballo, però mi sa che Arc System Works è troppo occupata con Guilty Gear e con altre cose, quindi mi sa non adesso, ancora l'anno prossimo però sì. E quello ce lo vedo su Switch, è come Persona 4 5 Strikers. Ma sono io che non vedo. Aspetta, chi è che... Ah, Tanchero, Tanchero. Tanchero ci ha lasciato le penne con me. No, ma no. Oh, è difficile, di essere complicato, è complicato, si vede. Mi sa tanto che forse è meglio se vado con la spada. Riprovo con i compagni, perché questo lo voglio fare con la richiesta, perché me lo merito. Dopo aver fatto in 40 minuti il Ghost Arag, mi merito in teoria un po' di pace, ma a quanto pare col Maganamalo pace anche in compagnia non c'è. Prendo un attimo. Manco ho utilizzato le pozioni qua. Solo mega pozioni e poi niente. La trappola c'è. Poi cambiamo. Mi sa che è meglio utilizzare il cono da caccia in altre occasioni, magari con mostri un po' più caritatevoli. Spada lunga, sì. Ma in effetti poi il falcione amico mio, il falcione, certo il falcione, facciamo col falcione, va? Anzi no. Proviamo con la spada lunga e altrimenti col falcione. Vai. Eccoci qua.
Poi, allora, andando a vedere un pochino le terze parti, adesso che sto pensando, sto in effetti pensando sul momento. Quindi, per Atlus, Persona possibilmente, vecchi Persona. Andiamo anche a prendere il dango. Per Sega. Per Sega abbiamo già avuto gli annunci di Sonic e non credo che avremo tanto altro da parte loro. Un attimo. O meglio, non credo che avremo una presenza così importante di Sega alle 3, al Direct delle 3, al punto da avere anche altri annunci da parte loro. Potremmo vedere tipo The House of the Dead, visto che si è già visto all'Indie World di aprile. Ma tecnicamente quello non è Sega, cioè è Sega ma non è Sega perché ha dato la licenza del titolo ad altri, a Forever Entertainment, quelli che si sono anche occupati di Panzer Dragoon Remake 1. Ah, giusto, il remake del 2 potrebbe anche darsi, perché si occupano anche di quello, così come del remake del secondo House of the Dead. Ci sta. Poi vediamo, ho parlato di Atlus, ho parlato di Capcom in effetti, di Marvelous Suda 51, poi Konami non lo so in effetti, Konami in realtà non è neanche alle 3, doveva esserlo ma non lo è più. PES, è possibile che PES esca quest'anno su Switch perché fanno il cambio con la Real Engine 4. Ho fatto richiesta oppure no? No, non ho fatto richiesta. Un secondo, scusate. Via, annullare, abbandonare missione. Dovremmo anche prendere un altro dango ma fa niente. Abbandonare. Quindi un secondo acqua. In effetti ci sta acqua. Oh. Un attimo perché in effetti ci sta un secondo di pausa. Oh. Andiamo a prendere il dango un'altra volta. Mannaggia. Mannaggia a me che non mi accorgo. Quindi ho parlato di... Sì, di Marvelous, di Suda 51, di Capcom, di Atlus, di Sega. Allora, un secondo. Square, giusto, Square. Allora, una cosa che di cui si è rumoreggiato di recente, in tutto il fatto che a quanto pare la presentazione di Square è leakata, ma diciamo anche un po' per fortuna, i leak si sono abbastanza contenuti, perché per quello che si era detto è come se... Cioè, non è come se... Qualcuno nella catena di passaggio da Square al sito delle 3 comunque per lasciare, per consegnare la presentazione, ha detto dado ai miei amichetti questa qui che potrebbero trovarla molto interessante, e si è diffusa. Però il leak si è limitato effettivamente principalmente a Final Fantasy Origins per PS5, il Final Fantasy sviluppato dal Team Ninja, scusate, con ispirazione a Nioh, però in salsa Final Fantasy. Il che è un progetto abbastanza, anzi tanto interessante, e sarà bello vederlo alle 3 nonostante il leak. Un'altra delle cose che sembra essere trasparsa, ma non è confermata tanto quanto Final Fantasy Origins, è invece una collection di Final Fantasy vecchi, con tanto di sprite. Allora, stavolta, invitiamo richiesta questa volta, non ci confondiamo. Ecco, Square e Sony è abbastanza chiaro, hanno accordi per Final Fantasy. È abbastanza chiaro perché basti pensare che in pochi mesi avremo dopo le 3 Final Fantasy XVI, è già questo, esclusivo per PS5, è già questo. Final Fantasy XIV che esce anche su PS5, è già uscito anzi se non sbaglio. Poi c'è anche la prossima espansione Endwalker, no? Che uscirà su PS4, PS5 e PC. Poi abbiamo Final Fantasy Origins, anche questo. Allora, un secondo. Abbiamo Final Fantasy VII Remake Integrated, con l'esclusività che è stata rinnovata a quanto pare per altri 6 mesi minimo. E poi ovviamente Final Fantasy VII Remake parte 2 che... a meno di clamorosi colpi di scena, anche quello sarà quantomeno esclusiva temporanea PS5. Quindi c'è un accordo tra Sony e Square per Final Fantasy. È abbastanza chiara la cosa. Però, per un titolo come questo, che per una collection dei Final Fantasy passati, secondo me questa può uscire tranquillamente anche sulle altre console, perché non credo che Sony abbia anche pagato per questo. Per gli altri titoli sì, o meglio, hanno trovato accordi Square e Sony sì, però per titoli di questo tipo
Meno. Direi meno. Per quello che cerca Sony, per quello che vuole comunicare Sony con le sue esclusive, con i titoli per i quali sigla dei partnership, direi che una collection dei vecchi Final Fantasy non è quello che proprio cercano, non è proprio quello che vogliono. Quindi secondo me quello può anche uscire su Switch. Square potrebbe avere anche altre cose su Switch, tipo, che ne so, ecco per l'appunto Mana, un nuovo Mana. Nel 2019, nonostante Square avesse avuto l'evento delle 3 proprio, e ce l'avrà anche quest'anno, lo sappiamo ormai, vabbè, la presentazione è scappata di mano, poi è entrata per fortuna. Però nel 2019, al di fuori della propria presentazione, Square rivelò al Direct delle 3 di Nintendo Trials of Mana e l'uscita anche della Collection of Mana in Occidente. Secondo me è possibile, anche perché sono passati 2 anni, con tutto che c'è stato il Covid, secondo me un trailer è possibile farlo, cioè, o meglio, è probabile che siano abbastanza avanti i lavori. Potremmo vedere un trailer per un mana nuovo. Allora, un secondo, dove cacchio sto andando io? Di qua, mi confondo sempre. Allora, no, di qua, vabbè, andiamo per di qua. Potremmo avere un trailer per un nuovo mana. O magari un nuovo Saga, perché comunque c'entra sempre Kawazu. E avvertimento, mai sottovalutare i poteri di Kawazu. Un uomo che è in grado di riportare in vita tutti i titoli a cui ha lavorato. Quindi attenzione ragazzi che The Crystal Bearers forse un giorno tornerà in vita. Tra l'altro potere giustificato, come dire, dal successo enorme di Romancing Saga Reuniverse per mobile in Giappone. È un grande successo ed è per quello. E poi ha anche tanta passione, quindi anche per quello che riesce a forzare la mano, diciamo così, riesce a far sì che suoi titoli vengano anche sviluppati, tornare in vita. Tipo, abbiamo avuto Saga Frontier ad aprile, avremo Legend of Mana questo giugno. Proprio Kawazu e i suoi poteri non conoscono limiti ormai. Vabbè. Ci sono, però si stanno riducendo sempre di più. Quindi secondo me o un Mana o un Saga. Saga potrebbe anche darsi un remake, secondo me. Non conosco benissimo la saga, però di Saga però potrebbe essere anche un remake in quel caso. Per Mana invece credo più titolo nuovo. Non credo che vedremo un altro remake di Secret of Mana, perché è già stato rovinato con l'uscita particolare per PS4 e Vita al risparmio. Allora un secondo. No. Qui sa? Dobbiamo andare, oh, che ci stanno gli altri che ci aspettano. Sì. Sì. Dragon Quest, dubito che lo vedremo alle 3. Hanno avuto la presentazione adesso, quindi direi non adesso. Lo rivedremo quando avranno una data minima anche per la maggior parte dei progetti. Quindi tra un po'. Ok. Sì. Dovrei averlo preso, no? Sì. Allora, un secondo. No! Già iniziamo. Benissimo, già iniziamo. Ma non è possibile. Oh mio Dio, no. Allora, aspetta. Speravo di più. Spero anche di vivere. Spero anche di vivere. Ok. Oh, cosa ho fatto? Non lo so. Sono stato spinto in aria proprio. Ho dato dei colpi. Ma non posso fare sempre così. Però devo farlo perché sennò muoio. Oh. Facciamo? Dai. Ottimo. Sì. Dai. Magari prendiamo più del corpo. No. Perché rimetti l'arma nel podero? No. No. No, un attimo. Allora, aspetta.
Tra l'altro grazie ai Porimuffa, grazie mille ai Porimuffa. Aspetta. Allora, un secondo. No! Mannaggia, no? Un attimo. Vai, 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 prendilo, prendilo. No, di nuovo! Ah, perché rinfoderi? Perché rinfoderi? Va bene che è figo, ma perché rinfoderi qua? Dai. No! Vabbè, sta scappando. Ok. Ok, con un po' di calma riusciamo a parlare adesso, grazie. Giusto, qui. Voi fermi un attimo. Fermi. Residuo. Qui sta. Qui sta, di qua. Qui sta. Brava, fai di qua. Hanno anche la furia questi qua. Un attimo. Perfetto. Gli siamo dietro. Vai, qui sta, derapa. Dove sta? Eccoli là. Eccoli là, un attimo che ci siamo. C'è anche lui, Non abbiamo altri. Oh mio Dio, no. Che ho fatto? Vabbè, pochi danni, pochi danni. No! No, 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 no. Dov'è? Ok. Insetto filo mio. Proviamo a parlare ancora delle previsioni. Ok, un attimo. No, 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 mancato. Aspetta, meno male che ne ho altre. 2. Riusciamo. Sì, buono, almeno questo. No, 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 no. Cosa ho evitato? No, è scomparso la del Porimuffa. Madonna santa, ma che malo. Madonna santa. Oh, buono che ho aspettato. Buono che ho aspettato. Comunque stavo dicendo per le previsioni, se riesco a Dio mio, se riesco a continuare sarebbe ottimo. Quello ho detto. Magna malo. Madonna santa, mi è passato accanto, mi è passato dietro. Calmo. Un attimo. Vabbè, però se ti sposti così. No, no, no. Di nuovo ho rischiato la Madonna. Riusciamo a fare. Accidenti. Rischio di morire però, sono vicino alla morte. Perché allora con Magna malo così rischio di morire con questa vita, allora facciamo, dai. Azione. Riusciamo a fare così, dai. Non male, non male, non male, non male, non male. Coda! Chi è che le ha staccato la coda? Chi le ha staccato la coda? Io? Io le ho staccato la coda. Intanto sono vivo per miracolo. No. Allora, appena sta lontana, magari. No. Meno male. Quindi ho parlato di Square anche, va bene, Capcom, ma poi chi altri? Level 5? Non hanno manco più la branca occidentale. Però in effetti saranno le 3, mi sa, grazie a Ni no Kuni 2, è vero, è giusto. Comunque, ecco, in effetti, se Ni no Kuni 3 esiste, allora, Level 5 ha interesse in Ni no Kuni. Chiaro interesse che è un loro brand. Rilasceranno anche Ni no Kuni per mobile fatto da NetEase, e quello esce a breve perché non lo fanno loro, guarda caso. Però secondo me, se vogliono annunciare un Ni no Kuni 3, quello anche per Switch. Il Delta potrebbe anche essere la sede ideale, mentre salto in aria come un tappo di champagne.
potrebbe anche essere una serie ideale, perché è abbastanza chiaro secondo me che il pubblico di Ni no Kuni sia più su Switch che in questo momento su console Sony, come dal punto di estetica, anche di genere. Se riuscissi a fare un attacco però, cioè, in effetti sarebbe bello attaccare. Magari anche... Tra l'altro poca vita. No! No, no, no. Magna malo, no. Malo, no. Ma scusate, ma... Ah, no, è bello. Chi è che oh! Chi è che Astrunzone! Oh, non pensavo! Alla grande! L'attacco... Oh! Dai, facciamo questo, lo cavalco io. Suona male. Altre terze. Vediamo. Perché così poco? Va bene. Perché io sto pensando a quelle più orientali. Però quelle occidentali... Oh, abbiamo un altro che si aggiunge, bene. Quindi chissà Magna Malo qua con la salute come sta, perché si aggiusta al volo. In effetti, forse anche per... un secondo, perché qua purtroppo sono troppo concentrato, non riesco a parlare di altro. Allora, un attimo. Madonna. Vabbè, ci provo. Quelli occidentali, vediamo. Da 2K non al Direct, però in effetti mi aspetto NBA, credo che lo annunceranno prima delle 3, il nuovo NBA, ma non alle 3 Nintendo ovviamente. Farà un annuncio separato. In effetti, queste parti occidentali alle 3, al Direct delle 3. Devo essere sincero, non mi sta venendo molto, potrebbe esserci... Ah no, Lego, giusto, Lego Star Wars. È probabile che lo vedremo alle 3 di Nintendo. Magari Warner Brothers rilascerà un trailer prima con la nuova data, però secondo me uno spezzettino dedicato al gioco No, ma cosa? Troppa poca vita però. Cioè, poca vita, avevo mi sa oltre metà. Però è Magna Malo, quindi comunque sì, ecco, quello è un titolo che ci potrebbe stare. Lego Star Wars. Poi vediamo altro. Vabbè, in effetti, in teoria anche NBA 2K22 potrebbe starci, pensando ad un trailer riepilogativo. In teoria. Poi vediamo. Roba micro? Nah, solitamente non stanno da quelle parti, né alle 3, più che altro nel trailer riepilogativo delle, vabbè, nel sizzle reel, come lo chiamano loro, delle 3 durante il direct. Nah, non credo. Un attimo. Sono lontanucci però, accidenti. Mannaggia a me che non ho l'accampamento ancora qua. Quindi sì, Warner Brothers. Call of Duty, nah, mi dispiace, ma non tanto per la potenza, ma perché non entra sulla console. Cioè, purtroppo Call of Duty ha dei dimensioni di file ormai ridicole. Stiamo ai 200 GB, mi sa, con tutti gli aggiornamenti. Non entrerebbe mai. GTA 5, nah. Per la questione dell'online sarebbe un annuncio delle 3. Cioè, per quanto sono necessità. GTA 5 portatile sarebbe annuncio dai 3 Nintendo. Abbiamo visto anche The Witcher 3 alle 3 Nintendo del 2019. Ci sarebbe. Sarebbe, come dire, la realizzazione di un qualcosa che per molti anni si è richiesto. Però, mio Dio, no. No, questo no. Però dubito. E non tanto per la dimensione del file, no, è per la questione online. Perché GTA 5 in questo momento è tanto online. Cioè la cosa principale non è tanto la story mode in single player, ma l'online. Se la console non riesce a gestire l'online bene, allora Rockstar probabilmente ritiene inutile portare il gioco Magna Malo, no, il gioco sulla console. Nonostante potrebbe fare molto bene secondo me, con tutto che è vecchio, però GTA 5 vende ancora adesso, la Madonna. Quindi
però per l'appunto non ce lo vedo. Altra roba Rockstar invece... Allora, un attimo che tanto facciamo così. Sì. No, no, allontanati, allontanati. Oh. Ma perché? Basta rifoderare. Sì, dai. No, no. Madonna mia, cosa ho evitato. Oh! Oh no! Oh no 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 no! Oh mio Dio, no! Aspetta. Più che altro... Oh, attenzione! Grazie. Ok. No, neanche al suo... Armi Sutsune, no! Armi Sutsune. No, l'Almudron. È Almudron, mi sa, Almudron. Di Almu... No! No, no, ne rimane soltanto un tentativo. No, devo stare non attentissimo di più adesso. Allora, un attimo. Perché facciamo subito qua. Bistecca ben cotta. La stamina va su. E la stamina va su. E poi la lasci cadere. No. Ok, un attimo cote e poi torniamo. Quindi, terze parti occidentali, dicevo, ho detto Warner Brothers, ho detto un po' 2K. In effetti, ad essere sincero, non so cosa aspettarmi dalle terze parti occidentali. Ho idee più chiare su varie terze parti orientali, però neanche che... Oh, è anche vero che in OVP non si possono prevedere, anche quello è difficile. Konami non c'è. Ho le idee un po' più chiare comunque sia su cosa aspettarmi dalle terze parti orientali piuttosto che da quelle occidentali. Mi aspetto buone cose in generale comunque. Mi aspetto delle buonissime cose. Forse non tutte al Direct stesso, però in generale, visto anche quello che è stato detto negli scorsi giorni, ovvero che il Switch Pro verrà annunciato prima perché semplicemente... Prima delle tre, perché ci sono terze parti che vogliono mostrare versioni Switch Pro dei propri titoli in uscita su Switch. Vediamo che altro. Almudron, ciao ciao. Dammi qua. Oh. Facciamo un pochino anche qua, magari delle serie prima di continuare. No. Ma Dio mio, no. Allora, aspetta. Vai. No. Oh, ok, preso la seconda. Di nuovo. Mi confondo sempre. Oh, aspetta che sta per morire. Allora, aspetta che sta per morire. Allora, a questo punto ci siamo quasi, ragazzi, ci siamo quasi. Ci siamo quasi, devo prendere un po' di vita. La trappola. Oh, l'hanno fatto loro, grandi. Grandi. Grandissimi. Bravi. La coda. Vai, prendi la coda, prenditi la coda. Meno male, aspetta ancora. No. Forse sì, no, meno male, ce l'abbiamo fatta. Al Gosarag, sì. Con tutto che ho dovuto rifare una seconda volta. Però dai. Buono. Guarda qua che bellezza. Guarda qua. Vediamo comunque. Terze parti occidentali. Altre. CD Projekt. No. Sono troppo impegnati con Cyberpunk e con altri progetti. A meno che Saber Interactive non stia sviluppando versioni Switch Pro esclusive di Cyberpunk. Una versione per Switch Pro di Cyberpunk. A meno che non accada quello, perché Saber si è occupata di Witcher 3 per CD Projekt. Sarebbe un'uscita un po'... visto il marasma provocato non soltanto dai problemi tecnici ma anche da altro. Ok. A questo punto facciamo altro e terminiamo qua.
Perché abbiamo fatto un bel po' di... Siamo riusciti a fare ben 2 cacce quest'oggi. Però magari proviamo un'altra, giusto anche... Allora, vediamo un invito... Ah, l'Almudron! Magari questo... Sì, dai, proviamo l'invito fangoso, vediamo quanto impieghiamo. Magari questo lo facciamo da soli e con il falcione. Vai di falcione. Vai, vai falcione, forza. Falcione bello. Bello potente. Mi domando quanto riuscirò a fare. Ok. Poi dango, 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 dango. Vai. Saltiamo un attimo. Vabbè, 2 su 3, va bene. Ok. Abbiamo tutto, credo. Sì. Vai. Quindi per terze parti occidentali, di nuovo, scusate, che ci sto ragionando sopra. Mi sa che le prossime volte per queste cose me le appunto prima, in effetti. Quindi, vabbè, CD Projekt no. Non ce la vedo così tanto. Anche perché, ripeto, non mi aspetto esclusive Switch Pro. Avevo Switch in casseruola, come si chiamerà a queste 3. Ed è forse anche per quello che non sto pensando così tanto alle teste occidentali. Perché secondo me saranno più loro ad avere titoli in esclusiva su Switch Pro quando in futuro, tipo... Vabbè, in generale. Scusate. Ok. E di là. Non abbiamo altri accampamenti qua, ma manco per sbaglio. Quindi anche per questo che ho qualche difficoltà a pensare un po' a quali potrebbero essere annunci, comunque titoli portati su Switch. O meglio, titoli che saranno presenti alle 3 di Nintendo, al Direct di Nintendo. A parte, per l'appunto, ripeto, nel sizzle reel, tipo per NBA 2K22 potrebbe anche darsi che stia lì. Non è impossibile. Ma tipo un trailer bello proprio, no, dubito. Ci fossero titoli esclusivi di Switch Pro alle 3, invece già vedrei tipo Cyberpunk, poi vedrei anche... Allora, un attimo. Oh, magari sono così il problema di GTA 5 per l'online. Sfruttano la console più potente, magari. Poi... Vediamo... Oh, eccolo qua. Madonna mia. Poi tipo un Borderlands 3 che tra l'altro avrà anche il multiplayer in crossplay annunciato. Non su PlayStation perché PlayStation... Potrebbe anche darlo. Non è impossibile, ecco, diciamo. Però sarebbe una roba per l'appunto su Switch Pro, nel caso non anche su Switch regolare. Oh mio Dio. Sì, se solo riapparissi. Vorrei anche prendere un pochino. Ma se riesco? No, forse ci riesco, No. Ho preso... Oh, miracolo. Usciamo. E inizia la danza. È terminata la danza. Fugge. Dove sta andando l'Almudron? Aspetta, questo cosa dà? No, il bianco cosa lo dà qua? Le zampe. Eccoci qua. Beh. No. Oh. Ah, eccola. Vediamo cosa riusciamo a fare, Ah, sta scappando di già. Questa? Quindi, Borderlands 3 sarebbe una possibilità secondo me. Poi vediamo titoli comunque in generale delle terze parti occidentali che possono far parte del Direct delle 3. Per l'appunto ho detto Lego Star Wars, secondo me ci fa una capatina. Tecnicamente se Ubisoft annuncia Mario Plus Rabbids 2 potrebbe fare una capatina, sì, beh.
È possibile che ci sia questo annuncio, in effetti, ora che mi è venuto in mente. Magari non al Direct, allo Ubisoft Connect, però è possibile. Perché d'altronde il primo è uscito nel 2017, è passato di tempo, però è anche vero che, ricordiamoci che lo sviluppo è un po' un nostro orgoglio, perché gran parte a Milano, ma come dire, Milano è una delle zone in Italia che ha visto più le conseguenze del Covid, quindi se lo sviluppo è stato rallentato e di molto a causa del Covid, non c'è da sorprendersi, anzi. Perché poi il primo Mario Bros. Rabbids ha fatto non bene, benissimo, alla grande, quindi un sequel è inevitabile. La cosa che mi fa ridere però è pensare, visto il focus recente di Ubisoft, o meglio, la recente iniziativa annunciata da Ubisoft di avere i propri titoli con la scritta Ubisoft Original. Mi fa morire il pensiero che magari potremmo avere, allora un attimo che devo vivere, Mario Plus Rabbids 2 Kingdom Battle a Ubisoft Original. Mi fa morire l'idea. Già la pretenziosità di avere la scritta un originale Ubisoft accanto al titolo del proprio gioco lo si vede già con Far Cry 6, mi fa morire. Capisco volerlo rendere un qualcosa di più prezioso, però è un po' pretenzioso così, È abbastanza pretenzioso. Cioè, iniziamo. Bene, la danza. Ha iniziato la danza. Anche l'Almudron, benissimo. Mi fa comunque morire. Ripeto, capisco del rendere, dare una maggiore importanza, una maggiore, che ne so, classe, stile. Sentirsi un po' come case cinematografiche, lo capisco, però un po' mi sa di pretenzioso, un po' mi fa strano, mi fa ridere a Ubisoft Original. Non ce la faccio a non ridere una cosa del genere. A parte questo, e a parte, come dire, che a quanto pare, nonostante in passato Ubisoft sia stata, nel recente passato anzi, Ubisoft sia stata accusata di non trattare come si deve i casi di abusi sessuali al lavoro, non sembrano esserci stati miglioramenti tanto promessi da Yves Guillemot e compagnia. Nonostante questo, sì, lo dovevo comunque dire. Intanto sta scappando la drone. Sì che scappa. Secondo me Mario Plus Rabbids 2. Oh, l'ho preso questo. No. Vai. Lo vediamo alle 3. Magari non debuttante alle 3 di Nintendo, ma lo vediamo comunque alle 3 e secondo me anche all'evento 3 di Nintendo. Proprio perché comunque è Mario. Quindi questa è una possibilità. Ubisoft potrebbe anche annunciare, magari, dato che ci sta, e magari vediamo già alle 3, direttamente alle 3 di Nintendo, il Prince of Persia remake che esiste o non esiste su Switch, che esiste o non esiste di suoi... vabbè, purtroppo sviluppato in India, e come dire, là il Covid... non è soprattutto... non è... soprattutto il fatto delle vittime o dei casi mostruosi, il numero di casi mostruosi, ma anche il fatto che in India ci sono strutture, se riuscisse a colpirlo, ci sono strutture, come spiegato anche da John Hacker su Resetera, c'è una carente struttura di telecomunicazione, quindi il lavoro via remoto riesce molto meno che altrove, quindi anche quella è una causa di ritardo tale che questa volta non hanno neanche dato una data, proprio ritardo senza periodo, senza niente. Oh mio Dio, no? Però, visto che l'uscita è stata leakata per certi versi da Ubisoft stessa, ma Dio mio, è complicato, è molto complicato. Io me lo rendo anche complicato, però magari riusciamo anche ad attaccare adesso. Dai, non ho ancora fatto. Oh, devo fare ancora la mossa speciale dall'alto. Facciamo adesso, va? No, non mi ha fatto fare la connessione. No. Electronic Arts, in teoria avrei detto sì. Magari tipo Lost in Random, titolo che mi interesserebbe, ma di cui si sono perse le tracce dopo lo scorso EA Play. Però loro hanno l'evento a luglio, quindi dubito. Ma perché sembra troppo sotto?
Stai un po' più sopra. Ecco, adesso facciamo. Oh, finalmente la coda, tra l'altro, buono. No. Quindi secondo me non vedremo alle 3. È vero che in effetti Electronic Arts annuncerà Battlefield anche il 9 giugno, vabbè, mostra il trailer. Però no, comunque sia, a parte quello, non credo che avremo presenza di Electronic Arts alle 3. Cioè, addirittura evento Nintendo dubito. Ma no. Tra l'altro, che cos'è quella palla? Almudron! Che è quella palla là? Ehi! Che cosa vuoi fare con quella palla? Mi sa che me la lancia poi. Ecco, ecco, esatto. Lanciare no, però la utilizza comunque. Ma cosa ti blocchi tu, gli artigli? Cos'è che ha fatto? No, scusate, replay, grazie. Replay, grazie. Me l'ha schiantata. Mi ha schiantato la palla di fango. Vediamo. La sto vedendo adesso, dovrebbe arrivare ora. Vediamo. Sì, proprio sono saltato, me l'ha schiantata in faccia. Crudele, madonna. Violento Almudron, violentissimo con questo tramonto bello. Vabbè, ultimo tentativo e poi basta. Basta comunque a prescindere. Allora, vediamo dov'è che sta. Non è lontano. Quindi Ubisoft sì, poi EA per l'appunto no, perché l'evento ce l'hanno il 22 luglio. Oh, salve, vieni qua. E direi che non ho altre idee in questo momento di titoli occidentali. Ah, prendiamo anche un pochino qua. Almeno, se dobbiamo morire, almeno prendiamoci qualche cosina di buono. Dove sta la... dovrebbe stare di qua, mi sa. Ah, no, forse ho capito. Al di là di qua. Sì. Tra l'altro, mentre pensavo ai titoli occidentali, ho pensato anche ad un altro potenziale titolo Nintendo, in effetti, potrebbe esserci. Titolo di rango minore, ma che in effetti è uscito generalmente nel 2014, poi nel 2018 su Switch e 3DS, e che... ci sarebbe bene avere un sequel. Captain Todd. El Capitan. Un titolo di fascia media, magari con un prezzo di lancio più basso, come l'originale su Wii U, e poi anche su Switch e 3DS, su Switch, 39,99 magari. Un titolo per fare paranza, ma un titolo per fare buona paranza. Perché Captain Todd il primo era un bel titolo. Se magari fanno un altro Captain Todd con puzzle nuovi, magari qualche aggiustamento, qualche altro aggiustamento, sarebbe un titolo non ben accetto, molto più che ben accetto. Quindi bello, stavo cercando di pensare a titoli occidentali terze parti, mi è venuto in mente titolo Nintendo, perfetto. Dove sta l'Almudron? Mi sa che è giù, mi sa che è giù, forse ho capito. Mi sa che è giù. Però non so come raggiungerlo. Cioè, aspetta, no. O forse sopra. Perché vedo l'icona comunque abbastanza illuminata, quindi abbastanza non... Ah, aspetta un attimo. L'icona la vedo bella chiara, non scurita, quindi dovrebbe essere qua da queste parti, nella parte superiore. Ma poi mi sa che non c'è neanche una parte... Ah no, in realtà aspetta, aspetta, forse... Ah no, forse era nella parte inferiore, ma adesso si è spostato. Dovrebbe essere qua, Attenzione. Dove sei? Almudron? Eccolo qua. Eccolo qua. Tra l'altro abbiamo anche sombra accanto da queste parti. Vabbè, comunque stai andando... Oh! Perfetto. Ottimo. Quindi comunque sia in generale direi che per le previsioni più nello specifico di Nintendo per le 3 direi basta così. Allora un attimo se riusciamo. Sì. Buoni. Ah, pensavo che mi avesse già tolto dal... meno male. Vai. Madonna che macello. Dai, su.
Altro cop perfetto, meno male. Dicevo, per le previsioni direi anche basta così a questo punto. Al momento non mi vengono in mente altre idee. Soprattutto per quanto riguarda terze parti, non mi sta venendo in mente altro di possibile. Mi aspetto però belle cose. Non riesco a dare... Non riesco ad essere più specifico. È un po' difficile. Però mi aspetto delle belle cose. In generale, mi aspetto un bel E3 da Nintendo. Non so se aspettarmi un E3 clamoroso anche a causa Covid. Però mi aspetto un gran bel E3 anche per la questione della line-up che è vuota da luglio. Quindi comunque di annunciare devono annunciare. Ho buone... meno male. Ho buone speranze. Molto buone in realtà. Però... E tra l'altro, ripeto, ho belle speranze anche per le terze parti. Che siano alle 3 di Nintendo o comunque alle 3 in generale. Però ammetto di non riuscire a dare una definizione... ad essere più preciso di così di quello che ho fatto in questa live. Ripeto, è più cercare di prevedere titoli terze parti è più complicato in generale. Ecco, adesso che ci penso, prima di concludere, Bandai Namco purtroppo c'è, vabbè, la battuta qui è LOL Arada. Ma a parte LOL Arada, non lo so perché, tipo Dragon Ball Z Kakarot dovrebbe anche darsi per quel... Aio! Dolore immane! Può anche darsi. La mia speranza rimane di vedere comunque il clone Encore che si rumoreggia da tempo. Taiko, un nuovo Taiko no Tatsujin alle 3 non lo vedremo mai e poi mai. È un annuncio tipo da Famitsu o comunque da Direct non E3. Cioè tipo Dragon Ball Z Kakarot ci starebbe nel Direct delle... Finito. Il Direct delle 3. Lo stesso è successo anche con Fighter Z. Tra l'altro in un season reel. Annunciato così a caso in un season reel senza... senza hype. Toh, Fighter Z su Switch. Tenetelo, prendetelo. Esce a settembre, via. Peccato. Grande peccato, però... Abbiamo fatto 2 belle cacce. La terza poteva anche andare male. Tra l'altro mi sa che ho sbagliato anche l'arma, perché in effetti con l'Almudron, visto che è tanto agile, è meglio andare tipo di... in effetti, magari con un qualcosa che dia degli effetti tipo del veleno, però... Forse io ho un'arma... Sì, un coso da caccia che dà veleno ce l'ho, però è troppo... è troppo poco potente. Per questo livello è troppo poco potente. Quindi Bandai Namco mi è venuto adesso. Aggiungiamo anche questo, perché titoli interni di Bandai Namco Studio che non siano finanziati da Nintendo, potremmo anche scordarceli. Super Robot Wars non è roba dei 3 e hanno comunque anche l'evento a luglio. Questo tra l'altro tutto senza considerando in parte, ma senza basarsi troppo sul fatto della presentazione di Switch Pro rumoreggiata prima delle 3, o magari anche pensando tipo a cose più particolari. Ecco, allora che ci penso, forse vedremo anche Triangle Strategy da Square Enix per via Nintendo al Direct, quello sì, chiaramente. Vabbè, spero di essere stato abbastanza chiaro con le previsioni per le 3 durante questa live. Spero che vi sia piaciuta comunque la live. Questa verrà caricata assieme a tutte le altre. Spero di riuscire a fare in questi giorni, di pubblicare in questi giorni precedenti, sempre sul canale di YouTube MP Rewind, il cui link sta proprio qua nella descrizione del canale nel canale qua, così come anche quello all'altro canale di YouTube, MPTV. La programmazione è stata bella giornata qua su Twitch, però potete anche seguirmi su Twitter per essere sempre aggiornati su possibili cambiamenti, comunque novità in generale. Per il resto vi ringrazio per essere stati qua, per avermi sentito parlare a ruota libera delle 3 di Nintendo, sperando di essere stato abbastanza chiaro in fondo. Ripeto, la prossima volta mi sa che mi devo comunque mettere una scaletta qua, perché va bene andare a mente, però mentre si sta facendo altro qua è un po' troppo forse. E direi, mentre faccio il cambio di sorgente qua solito, e mentre potete ammirare anche qua il capo della base di caccia che fa disegni e li lancia verso Minoto,
che sì, il lancio del Subnautica, quelli là, pum! Direi possiamo terminare per oggi e ci si vede domani, sempre con il Monster Hunter Rise. Ciao!